ragazzuoli ho un po di difficoltà con le visualizzazioni perché ho notato che i vecchi video non sono molto visti ma si concentrano tutti su nuovi per cui con questo piccolo montaggio voglio farvi vedere i miei vecchi video nei loro migliori momenti e vabbè buona visione ma tanto sta salendo graswe facci vedere il tuo bellissimo volto e eccola qua signori signore e signore ecco qui graswe il fantasmino dello stomaco che penzola sarà un banale errore di programmazione cacchierola via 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 mamma mia mamma mia oh mio dio mio dio mio dio me la sono fatta sotto mamma mia eh lo so che ci sono dietro vattene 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 no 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 ah mi ha ucciso accidentaccio mi ha ucciso con la sua litosi possente charlie Però lavate gli denti Allora riproviamoci Ma vi è passato attraverso Ma veramente ma sono un fantasma Non è la porta sbagliata Io voglio sapere come ho fatto a fidanzarmi Con sta cretina ragazzi Mi chiedo scusa se ho una fidanzata così scema No Questa la tagli Stiamo sicuri? Facendo attenzione Al fantasma Ragazzi si perché c'è un fantasma Che si aggira da queste parti Già l'ho incontrato Fantastico Andiamo contro mano Eccoli Brenton Leva di Brenton Leva di Brenton Leva di E chi puoi? Io sparo le granate Ah ma mi faccia a me No Ma pure tu sai Dove dove dove? Pino ammazzalo Pino Ammazzalo Leva di Brenton Che è successo? Scusa Sei stato tu Sei stato tu Maledetto E l'hai fatta? Sì amore se c'è il lanciagranate spara le granate qui Ah aspetta sto passando aspetta Non passare magari perché se no Aspetta Ogni volta Ogni volta Sì ma pure te devi essere proprio scema Non passare ma perché non passa Ah aspetta Via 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 No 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 non ce avrai Non ce avrai bastarda Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio quegli schifosi sono il topone mi metterà pa e se e tu il trono non mi poi spodestare numero uno un gioco qua con un gas surprise motherfucker che sta svegliando Gli avversari, gli avversari ragazzi sono stupidi Ora lo vedrete Perché guardate, se io mi avvicino e gli giro intorno Guardate che succede, lui non riesce a seguirmi Non sono io, ma come? No, non sono io No, raga Non sono io Io vado il viola ragazzi No, non ci credo No, vabbè, ma è un cretino, non ci credo È un cretino ragazzi Sono stato votato dal mio collega Non riesco a crederci Sto maledetto cancello di uscita Perché cacchiarola Cacchiarola Il mostro ci ha visto Aia ragazzi, il mostro ci ha visto Sì, ma dov'è il mostro? Ehi Oh ragazzi, osservate, osservate quanto fa paura questo mostro Osservate ragazzi, sono terrorizzato No, il gigante si è svegliato Il gigante si è svegliato Ma come si è cappottato Ciao amico, mi dispiace ma non posso starti appresso No, sta venendo l'altro No, no, no Mi sa che ce l'ho dietro Porca della miseria che Ce l'ho dietro, vedi? Me l'ha pure detto Aspetta, aspetta Questa la tagli? No, non la taglio Noi E schiata Schiata No, no No, no, via, via Scappa No, un'altra bassa con sta lava Che fortuna che hai